Il primo nipote maschio non era amato dalla nonna perché era maschio e aveva la testa a pera. Alla madre aveva fatto male partorirlo. Era un secondo figlio e quindi più carino del primo col ciccione pallido e i suoi occhi indagatori. Alla nonna non piaceva che il bambino stesse sempre a toccarsi. Metti via quel coso, fa schifo. Tutti in famiglia pensavano che la nonna fosse gay. Quando al primo nipote stava per cadere il primo dente, la nonna lo portò in salotto e legò un filo al suo canino tremolante. All'altra estremità la legò alla maniglia della porta. Stai lì, non fa male. Stanotte arriva la fatina e ti mette le caramelle sotto al cuscino. Uno, due. Ma il nipote aveva troppa paura e il dente se lo tolse da solo con un pugno. Nessuna porta avrebbe mai estratto dalla sua bocca niente. E tre. Lui urlò, aia! La nonna aprì la porta e sbirciò dentro. È caduto? Il nipote fece rotolare il dente giallo insanguinato sul palmo della sua mano. Non le disse di esserselo tolto da solo. Era più lungo di quanto pensasse. C'erano solo sottili venature nere sulla superficie. Fammi vedere quell'affare, disse la nonna, e lo prese in mano. Il nipote pianse mentre le gengive continuavano a sanguinare. Piantala, non è niente, disse la nonna. Ma sanguino, si lamentò lui, il sangue non fa male. Quello ci pensò e si rese conto che in effetti non faceva male. La nonna gli diede l'acqua salata per sciacquarsi e gliela fece sputare nel lavandino. Gli disse che doveva lavarsi di più i denti. Questa l'abbiamo letta soltanto per soddisfare il desiderio freudiano di Carlo Caraco. The first grandchild was not loved because he was a boy and his head was shaped like a pear. It had hurt the mother to push him out. A second baby came, cuter than the first, with full pale face and questioning eyes. The grandmother did not approve of him touching himself all the time. Put that thing away, it's disgusting. But secretly, everyone in the family thought grandma was gay. When her grandson's first tooth was about to fall out, she brought him into the living room and tied a piece of string to his wobbly canine. She tied the other end to the door handle. Stay there, she said. You'll feel no pain. Tonight the tooth fairy will come and put sweets under your pillow. One, two, but the grandson was so scared he knocked the tooth out with his fist. No door would extricate anything from his mouth. Three. He screamed, ouch! She opened the door and peered in. Is it gone? He rolled the blood-covered yellow tooth out onto his palm and did not tell her he had pulled it out himself. It was longer than he'd thought. There were thin black veins on the surface. Let me look at that thing, she said. She held it in her hand. The grandson cried as the blood dripped from his gums. Oh, it's nothing, the grandmother said. But I'm bleeding, he complained. It's just blood. Blood doesn't hurt. He thought about it and realized it didn't hurt. She gave him salted water. He rinsed and spat. The grandmother recommended he brush his teeth more often. Thank you.